Ammonire! Devi ammonire! Il cartellino devi dargli! Devi tirar fuori i cartellini! Eccolo là! Ammonire! Il giallo! Bravo! Cazzo! Rosso adesso già! Aspetta! Si, si balla! Si, si balla! Vieni compaido! Vieni compaido! Vieni compaido! No, no, no! Vai, vai, vai! Bravo! Bravo! Cagnotto! Sincerità! Vieni compaido! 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 Sto all'arco! Sto all'arco, all'arco! Cionero! Tic. Eccolo! Vabbè! Tiano! Tenno! Inizio! Vabbè! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.